Sovra il piano, ho tra i piedi a casa C'è una scherzi? No, è una scherzi Senti, uno non è abituato Prima Ah, bravo Ah, loro c'hanno prestazione Sì, perché non ce l'ho portato Sì, per l'attaccare Ma c'è adesso Ok E com'è con l'aria? E' buono? In che senso? Come il cabrio Ma, quando si è veramente a una scelta veloci C'è un po' fastidio, sinceramente C'è un po' fastidio C'è un po' fastidio C'è un po' fastidio Invece quella è un po' più Questa è un po' fastidio C'è un po' fastidio Questo è un po' fastidio C'è un po' fastidio C'è un po' fastidio C'è un po' fastidio C'è un po' fastidio Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.